Dunque, come prima operazione colleghiamo i due cavi alla batteria, cavi di alimentazione, poi accendiamo qui il nostro VS 4000 e ci possiamo, qua c'è la selezione dello spurgo aria, air purge, possiamo comunque andare in impostazioni e scegliere la lingua che vogliamo. In questo momento sembra inglese. Possiamo anche selezionare la data da qui, mese 4, giorno, oggi quante ne abbiamo? Copy. 22 e poi mese, giorno, ok, washing cycle 10 minuti, possiamo cambiare anche questo, ok, air purge. Dunque air purge, mettiamo il tubo retur all'interno, mentre il tubo pressure lo teniamo sospeso così. Confermiamo con enter e aspettiamo fuoriesca l'acqua. Ok, a questo punto vediamo che esce dal tubo pressure, esce l'acqua. Perfetto. Allora enter when complete, c'è un po' di riflesso. Anche Ok. quello è filmato. Sì, l'ho filmato anche. C'è niente perché arriva il tubo direttamente in alto, che non è. Comunque le valvole termostatiche sono tutte sul motore. Cavo la valvola, adesso l'acqua gira. Ok, quindi in questo caso abbiamo rimosso la valvola termostatica in modo da evitare di dover aspettare che la temperatura dell'acqua che vada in temperatura. esatto, arrivi a 90 gradi. Sì. È un'operazione che se fattibile si fa, altrimenti si aspetta la temperatura. Dopo ci sono dei Arrivi a motori 90 che. gradi. Ci sono dei motori che. Anche questo c'ha il bypass sotto. Ah, Così si scalda prima, perché sennò parecchie volte dopo non gira l'acqua nel radiatore ok, col bypass. ok. Adesso praticamente una volta aperto il circuito colleghiamo Adesso lì ci vuole il manicotto. i nostri due adattatori, questo qui con le fascette e il nostro manicotto. Vi faccio anche due. E uno. E qui ci Esatto. mettiamo questo. Perfetto, sì. Allora, ci vogliono le fascette, allora le Ce l'ho fascette sono lì. Allora, aspetta. Prepariamo intanto la boccetta con il liquido di lavaggio che poi andremo a inserire a motore a regime, quindi temperatura, all'interno del circuito di raffreddamento. Il VS 4000 ha già una predisposizione. Vado. Ok, sì, mettiamo il liquido qui. Perfetto. Intanto Carlo ha preparato i due collegamenti, quindi ci siamo attaccati sul tubo, abbiamo scollegato il tubo lì dalla valvola termostatica e abbiamo collegato il nostro tubo adattatore. Ok, quindi ci colleghiamo adesso con i due tubi pressure e return. Quindi quello è pressure. Ok. Ok, quindi questo è il tubo di mandata dove esce praticamente l'acqua calda e il liquido di raffreddamento. Esce l'acqua. Perfetto. E qui collegheremo il tubo return. Questo è il tubo che va al radiatore. Questo va al radiatore. Esce questo va al calda, si raffredda e ritorna. Perfetto. Quindi Quindi questo per chi qui. deve acquistare questa macchina qui almeno deve un attimo capire un po' come sono i circuiti. Sì. Conoscere Quindi un attimo. questo qui e questo è quello. Dunque abbiamo ripristinato l'acqua che è fuoriuscita quando abbiamo scollegato i due. Sì, la ripristiniamo. Ok. L'acqua fuoriuscita dall'impianto quando lo abbiamo aperto.
Ok. Dunque mettiamo in moto il veicolo e ci spostiamo su washing, premiamo enter, plate la bypassiamo, qui a terra l'abbiamo connesso, Ecco, qui gira là. ok, quindi abbiamo praticamente il liquido che gira, che circola nell'impianto. Dunque nel caso volessimo interrompere la pompa ma lasciare in bypass il circuito, premiamo questo, la pompa si ferma, la luce si spegne e così invece la riattiviamo. Conviene lasciarla in on, con il bypass praticamente il liquido circola ma la pompa del VS4000 è ferma. Allora spieghiamo un attimo il concetto Allora in questo caso noi abbiamo tolto la valvola termostatica per cui la pompa rimane sempre in on, come la vediamo qui. Allora spieghiamo un attimo a cosa serve l'interruzione della pompa e il riavvio della pompa. Se ci fosse la valvola termostatica, a un certo punto con valvola termostatica chiusa e pompa del VS in funzione, praticamente verrebbe aspirato il tubo di gomma, questo verrebbe chiuso, andrebbe in depressione perché la pompa del VS continuerebbe ad aspirare, ma con la valvola termostatica chiusa non ci sarebbe passaggio di flusso, di fluido, per cui in quel caso l'operatore interverrà spegnendo appunto la pompa attraverso il tasto freccia giù e riattivandola col tasto freccia su non appena il liquido comincia a fluire perché la valvola termostatica si è aperta. In questo caso qui noi la pompa non la fermeremo mai perché la valvola termostatica è stata eliminata, quindi in questo qui, per cui il circuito rimane comunque sempre aperto. Dunque siccome la macchina è arrivata in temperatura l'abbiamo spenta e andiamo praticamente, dopo aver riscaldato, ci spostiamo su carica additivo. Tasto freccia giù, ok, carica additivo, premiamo enter per confermare, enter perché non inseriamo la targa, mi ricorda il display di connettere i due tubi ovviamente al veicolo, premiamo enter e in questo caso come vediamo viene caricato il liquido all'interno del veicolo. Vediamo il messaggio, premere enter quando è completo, per cui interrompiamo la carica. Ritorniamo su washing, confermiamo, enter, ok, perfetto. E adesso inizia la fase di lavaggio che praticamente è come abbiamo fatto prima per il riscaldamento, per attendere il riscaldamento del veicolo, con la differenza che abbiamo caricato anche l'additivo. Nella fase di lavaggio vediamo praticamente il colore del liquido, Sì. vediamo le pressioni, ingresso e uscita, e tutto passa attraverso il nostro filtro nella parte posteriore prima di ritornare quindi nell'impianto della vettura. Dunque il tempo di lavaggio è trascorso, mi viene visualizzato fine lavaggio, spegni il veicolo ed è quello che abbiamo appena fatto. Dunque due note. Allora la prima è che durante la fase di lavaggio bisognerebbe evitare che la pressione qui nel fluid vada oltre il bar e mezzo. In tal caso possiamo agire sul comando della pompa e aprire eventualmente il tappo in modo che la sovrappressione venga scaricata agendo poi sul rubinetto di regolazione e fare in modo che il livello sia costante nella vaschetta, così come faremo adesso quando andremo a fare la sostituzione del liquido. Un'altra informazione è che alcune macchine tipo la Mercedes hanno una valvola termostatica particolare che permette, questo c'ha anche la sua valvolina qui, che praticamente fin da subito, mettendo in moto la vettura, permette il riscaldamento dell'acqua perché viene chiuso il flusso dal motore al radiatore, ma il flusso del liquido all'interno del motore, all'interno del riscaldamento, del radiatore di riscaldamento,
c'è. Quindi succede che se appena raggiungi la temperatura di va a regime la temperatura, diciamo, dell'acqua, quindi andiamo intorno ai 90 gradi, la valvola termostatica si apre e permette il passaggio del fluido nel radiatore. Allora in quel caso lì possiamo collegarci anche, come abbiamo fatto qui, rimuovendo la valvola termostatica, perché il nostro VS ha una pompa all'interno che aspira l'acqua. Se non avessimo questo dispositivo non potremmo far circolare l'acqua, perché non circolerebbe senza valvola termostatica. Il punto migliore per collegarsi a una vettura è sempre il tubo del radiatore di riscaldamento della vettura stessa. Non sempre è possibile, il tubo infatti non è accessibile, ma in quel caso il VS lavorerebbe meglio, perché la valvola termostatica lì sulle auto moderne è sempre aperta, perché è in posizione bypass, non ho mai strozzature, non devo aspettare che arrivi a 90 gradi l'acqua, e nel momento in cui arriva a 90 gradi sarà la valvola termostatica ad aprirsi e a far circolare l'acqua attraverso il radiatore, ma nel frattempo il nostro VS opererebbe all'interno del motore e all'interno del radiatore di riscaldamento. Allora, l'ultima operazione è quella della sostituzione del liquido. Prima di andare a mettere il liquido di antigelo all'interno del nostro VS, carichiamo la tanica del liquido nuovo con acqua pulita. Questo per rimuovere tutto il liquido di lavaggio che avevamo caricato all'interno del circuito ed evitare contaminazioni tra l'antigelo e il liquido diciamo contaminato. Una volta che avremo una condizione di liquido pulito potremo interrompere le operazioni e ripetere il ciclo di sostituzione liquido, ma con l'antigelo. Abbiamo tolto il tappo. Questo tappo, diciamo, per evitare sovrappressioni si può togliere anche durante la fase di lavaggio, cioè l'operazione che abbiamo fatto prima. Prima di partire, di iniziare la fase di sostituzione, il tubo pressure lo mettiamo in una posizione quasi a metà per ridurre il flusso proveniente dal VS. Ok, mettiamo in moto il veicolo. E riduciamo questo. Ecco qua, vedi? Guarda. Allora io agisco su questa leva qui fino ad avere questa condizione qui, cioè un livello bilanciato dell'acqua. Se apro troppo l'acqua va su, se chiudo troppo l'acqua va giù. Quindi questa è una condizione ideale. Il messaggio qui ci informa che andrà premuto enter quando il liquido sarà pulito, e qui controlliamo la pressione in uscita, 1,5 bar che è ok. Come vediamo dal tubo pressure è trasparente, quella in uscita è ancora gialla, quindi questa sta spingendo quella vetta che andrà a finire nella tanica del scusate. Qui vediamo l'acqua, vediamo l'effetto dell'acqua quando io chiudo questa, chiudo e l'acqua va giù, la apro troppo e va su, quindi il compromesso è quello di regolazione. Ecco qua. Quindi abbiamo i due liquidi che sono entrambi trasparenti, abbiamo stoppato quindi il VS, abbiamo spento il veicolo e adesso andiamo a preparare il liquido di raffreddamento da caricare nell'impianto della vettura.
Allora, in fase di preparazione del liquido di raffreddamento utilizziamo anche il nostro prodotto lubrificante con protezione anticorrosiva per pompe ad acqua, articolo 02.00099. Lo andiamo a caricare nella tanica del liquido pulito, quindi acqua, metà flacone di questo prodotto qui, più l'antigelo. Quindi 5 litri di acqua e 4 litri di antigelo, Sì, dovrebbe venire intorno al 50%. meno 38% sotto zero. Ok, poi c'è comunque il densimetro per vedere se, Sì, sì. se la miscela è Ah, perché questo è correttamente. pure da diluire, questo qui. Questo arriva giù fino in fondo? Sì. Sì, il tubo bisogna farlo scendere. Sì, arriva. Allora, abbiamo preparato la miscela, questo lo lasciamo nella posizione ottimale di prima, Sì. tutto pronto per avviare il veicolo e per riconfermare le operazioni. Sì. Allora, bisogna attaccarla qui. Via. Vediamo che il liquido è arrivato, è rossastro, per l'uscita ancora trasparente. Questo basta tenerlo Qui l'abbiamo regolato in modo che sì, non esce l'acqua, si mantiene dentro. Intanto vediamo il liquido che viene scaricato, avevamo scaricato prima la tanica per avere più spazio e adesso invece il liquido che sta scendendo, che si cala molto lentamente. E dopo il primo lavaggio fatto di sola acqua conviene comunque scaricare la tanica del liquido esausto, altrimenti si rischia di riempirla troppo. Vediamo i liquidi, quello usato e quello nuovo lì. Allora, cosa importante, la pressione di funzionamento è perfetta, di carica, 1,5 bar. Come dicevamo prima, anche durante la fase di lavaggio conviene svitare il tappo sul vaso di espansione. Allora, il nostro liquido ormai è terminato, quindi spegniamo la vettura e interrompiamo il tutto. Ok, perfetto. Ok, a questo punto ripristiniamo il circuito originale della vettura e andiamo poi a effettuare il livello dell'acqua attraverso il vaso di espansione. Chiudo? Ecco, chiudiamo il tappo se ne esce l'acqua. Sì, Perfetto, ok. recuperare. Chiudiamo così non esce l'acqua. Poi lo mettiamo. E una cosa importante, in questa macchina qui lo spurgo è automatico, non c'è bisogno di fare spurghi manuali. Importante, soprattutto su Renault che ha 3 spurghi diversi, effettuare lo spurgo per evitare che sacche d'aria possano diciamo creare dei problemi nel raffreddamento del motore. Per svuotare la tanica interna abbiamo un programma specifico, colleghiamo il tubo pressure qua con una resca, il tubo in gomma, e confermiamo e via. Una volta svuotata la tanica interna, enter quando completo e via. Ed è possibile anche effettuare Questa è da vuotare. dei lavori eseguiti. Un po' di liquido. Posso votare quello che questo dopo faccio vedere.